fiulina sognava bioti suagnai che non dà la menina aciapan tal cup stunà scola camp e vagna pagine tempesta e quadrata color quante la mandura l'antunava pasqua e i cantat vandimmi alla ribota giuvnota l'aria sottile di bric am colorava pun granin e mi tornivò su tra i filani in processione ierù iuget la megent e tost la signora carlò segreti pensieri d'amor sinceri sentiment es parlavo di campagna e es lasciavo con un basit vergogna spusa faruai andota per rosari speranze la rucca la filava pazienza ma che lievit per la buona terra un ossidur al mus del barbutà la prima scorta e senza una crosta al debito e all'onore del mondo il primo fiore nascendo la paiazza la sera della gloria dispersa in guerra amicià mancura l'ultima di set conoscendo la crucia sulla fronte di farlingotti africani la posa al meccarassi vege la poesia del monfra marbaturi lontani la sfadiglia d'alegria banadigli dal monsegnor e rispetto e blamegent am fara senti sempre un semalur